Vitta la testa, dov'è la vittoria? Può essere in qualche modo quella che si promette, non sono più risposte ai cittadini, anche la testa. Se non partiamo non posso... Passa, passa, andate vicino a me, mi copro da un po' di bandiera. Siamo di fisi dei regolari che arrivano qui, dall'estate, andare piano per favore, sono a oggi volta il più significativo che si volta dall'altra parte. Sanno affermare con il regolamento di Dublino 1, 2, 3, che tutti i colori uguali mettono a piedi in... Quindi editala tu se vuoi, ok? Perfetto! Grazie!